Allora adesso devi provare a riempirsi il massimo, quindi fare massima capacità polmonare totale e prendere lo strumento e soffiare dentro senza tossirci, no? Fare la massima espirazione possibile. Ok, vediamo un po'. È circa 310, come misurazioni, litri al minuto. Allora, adesso dovrà tossire, fare un colpo di tosse dentro, prenda lo strumento e siamo un pochino sotto i 300, 280, un pochino sotto i 300, quindi un pochino sotto i 300, 270, 280, sì. Allora adesso invece facciamo che io diciamo insufflo, faccio 3-4 insufflazioni col pallone ambu, al termine dell'insufflazione lei dovrà espirare velocemente, non tossire, espirare velocemente all'interno del flussimetro, del misuratore di flusso. Prova. E siamo a 360, 360. Allora riproviamo a farlo sempre così con l'espirazione. Sì, sono qua. Vai. Circa 410, 400, vedi. Sì. Prima invece era 280. No, nell'espirazione veloce, nel picco di flusso era 310, adesso sta a 420 circa, insomma così. Quindi abbiamo guadagnato qualcosina. Adesso proverà a tossire, invece, proverà a fare il colpo di tosse dentro lo strumento, quindi insufflazione e colpo di tosse. Vai. E siamo sui 390, 380, 390. Adesso lo rifacciamo. Provi a fare un colpo di tosse. Io adesso non sto imitando facendo la compressione addominale, no? Però insomma così, anche perché c'è poco spazio. Però ecco, dovrà provare a tossire una volta sola tutta insieme l'aria che ha dentro. Vai. E siamo intorno ai 400 circa, sì. Quindi abbiamo comunque un buon guadagno rispetto ai 280 che avevamo prima, e comunque questo è 400 è un valore sufficiente per generare la tosse, senza spinta addominale questa, quindi con la spinta avremo comunque un buon guadagno, un guadagno ancora maggiore. Ok, volevo vedere questi qua. Benissimo.